that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant. Ciao a tutti, sono Golden Boy e oggi questo video per me è la vita dura 4 ore, ma per voi dura 12 minuti. Io proverò di fare le 12.000. Lasciate un like, iscrivetevi e guardate questo video dal comincio alla fine. Allora cominciamo! Ci vediamo quando 11.900. Ciao! Ok, siamo in una partita. Lì che cazzo, va. Dai, mamma mi fa fastidio. Il mio compagno non gioca. Ah, dai. Ok, gioca il mio compagno. Non è male. Allora, a dopo. Ok, la stessa partita ma sempre meglio. Oh, Bibi, calmati. Ma questa è l'ultima perché non ti devo. Siamo 5.000. Prossima partita. Ok, prossima partita. Ho cambiato tick perché tutti mi pushano, ho messo pump. Oh, Max, dai, quanto lago. Ci vediamo alla fine della partita. Ok, ci vediamo alla fine della partita. Ok, non è ancora la fine di partita, ma non potevo fare niente. Allora li stoppo ancora quando sono 3 minuti. Allora li stoppo e ci vediamo quando 11.900. La fine sarà, non lo so. Devo solo guardare questo video da comincio alla fine. No, così, mancato. Allora ci vediamo alla prossima partita. Devo mettere Bibi? Aspetta, mi metto cosa? Allora ci vediamo al comincio di partita. Aspetta, adesso è cominciato. Allora no. Noi abbiamo un Paccio e un ricco. Allora non fa. Ciao a tutti, mi chiamo Golden e fa malto, Tutti vedono quando sono morto perché io sono nabissimo. E non lo so perché faccio questi challenge che devo andare a 12.000. E durerà 4 ore e da voi solo qualcosa di 20 minutini. Trickshot. Dai! No, l'avete visto? Allora ci vediamo quando questa partita è vinta o persa. Ok, non so perché ho stoppato, ma gol! No! Oh, volevo registrare quando facevo così un trick shot, ma dopo non ce l'ho fatta. Sì, grazie. Ciao. Io sono un trick shot, non lo so perché, lo so che forse possiamo perdere quando faccio il trick shot. No, hai visto? Io adesso giocherò come una vera persona, non voglio più fare il trick shot. Ci vediamo dopo. Ok, partita vinta. Prossima partita. L'abbiamo persa. Prossima. Scusa, ma dovevo fare single. Così ho di più. Così posso avere di più trofeo. Oh, Shelly. Non lo so. Ma con la insieme. Allora, fine partita. Ecco, l'altra ho perso, ma non più 2, va bene. Allora, prossima, ciao. Non se la facevo più.
l'ho messo lì, adesso mettere qualcos'altro che solo non mi piace tanto. Adesso farò il show. A dopo quando ho 11.900, magari che l'avrò. Ok, finalmente ho 11.905. Adesso se li vediamo quando 11.000, pensa un po', 11.050 e dopo 11.080, dopo quelli 3 partite li passo con voi. Ciao. Hey, ho 16 power ups, bello. Dai, ammazzalo. Ammazzalo. Dai, cane, ammazza. Ah, non è un cane, ma panda, ammazzalo. Dai, sì, bravo. Ammazzate, adesso ma... Già, GG. Allora, ci vediamo dopo. Ciao. That's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe. Ciao a tutti, mi chiamo Golden Boy e oggi giocheremo a Brawl Stars. Io ho imparato, allora, io ho trovato 10, no, non so quanto, ma penso 10 bug con le brawlers. Dovete andare così contro le bots. Quando hai bull, aspetta, prima lasciate un like e iscrivetevi e guardate questo video al comincio alla fine. Ok, cominciamo. Metti bull, metti sulla seconda star power e dopo pensiamo. E dopo metti... cosa metto? Mi metto Piper e dopo... è difficile da dire, ma fai ok da Piper e dopo metti subito pronto. Aspetta. Dai, metti busta seconda star power. Metti Piper, metti Piper, dopo fai subito pronto. Devi fare così. Sì, ok, fatto, penso. Adesso quando avrò di meno di 1000 di vita vedrai. Oh no, non è funzionato. Ecco. Ci riprovo. Mi metto bull. La prima star power con... pensa un po', golden. Me la faccio con Dynamite. Metti pronto subito pronto. Guarda, no, è troppo veloce. Adesso voi vedete che vedrà un bug. Sì, guardate. Ah, adesso è morto, ma l'ho ammazzato i due. No, uno, perché Bobandino me l'ha rubato. Ma guardate! Sono la prima star power di Bull. Guarda, non mi dà... No, sono... Ok, fatto danno. Ma così mi devono fare danno, guarda. Guardate. Come mi fate danno? Guardate, avete visto? Mi ha fatto uguale. Avete visto quanto era bello? Aspetta, fammi danno. Guardate! Lo stesso scappo di Bull. Guarda quanto è bello. Troppo bello. Ok, allora proviamo adesso un'altra. Questo ti farà fare 10.000 danni, 20.000. No, lo lascio per l'ultima, quando metti il primo, metti la prima star power del primo, dopo metti Bull, metti sì con Bull e dopo fai così. Allora,
il senso come ho fatto prima. Adesso dovete guardare per averlo, dovete guardare, devo avere la mia ulti. Così lo posso fare. È troppo bello, lasciate un like, aspetta, devo fare la mia ulti. Aspetta, prima fa segare. No! Ok, adesso ho la mia ulti. Dovete guardare, troppo bello. Guardate, quando faccio la mia ulti. Lasciate un like e iscrivetevi. Sono pieno di fuoco, ho visto, lo sto fare danni con la Jessie. Dai, come me l'ha rubata. Ok, adesso ok, lo sapete già, allora cosa mi faccio? Quelle bug mi faccio quello di aspetta, ecco, di Brock, questa seconda star power, e mettete come si chiama? Dynamite, mettete ok e dopo subito pronto. Voilà, fatto ancora. Sono quasi tutte le stesse. Hai visto, guardate, 4 colpi, 1, 2, 3, 4. Ma alla fine sta troppo bello. Sarà bellissimo. Dai, ok. Allora, quale mi faccio? Mi faccio quello di 8-bit con la prima star power e prendete... Dove sta Anita? Dove sta Anita? Oh, ecco qua. Adesso mettete pronto e dopo le mettete subito. Mettete Anita e dopo fai subito pronto. Ecco, fatto. E dopo dovete avere vostra ulti. Dopo se della per avere qualcosa. Wow. Mi prendo la palla. Ok, ho preso le ulti bene. Adesso guardate, lasciate un like, guardate. Guardate, troppo bello, guarda quanti danni faccio. Faccio 3000. Lo faccio neanche da 3 compagni. Faccio troppo no, non l'ho fatto. Sì, ma Bat 4 ha fatto gol. Bene, adesso faccio così. Me lo preso tutti. Boom. Troppo bello. Ok, adesso faccio... Quanti ne ho fatti? 1, 2, 3, 4, 5. Faccio ancora 5. Allora mi faccio... cosa mi faccio? Mi faccio la baby e fa la seconda star power e dopo mettete ogni brawler che volete. Io mi metto adesso che ha poco vita. Subito pronto. Adesso guardate, ho il shield. Ho shield per tutto il tempo. Sì, ho shield per tutto il tempo. Mi sono pochissimi danni. Troppo bello questo bug. Ma io l'ho trovato. E lasciate un like, che questi sono bellissimi bug. Ma mi fanno ancora tanto danno, ma non fa niente. Adesso cosa mi faccio? Mi faccio. Ah, questo lo dovete vedere. Adesso questa è la settima. Mettete la seconda star power di Shelly. Dopo mettete
cosa mi metto? Mi metto Piper e dopo fai subito pronto. Ecco, fatto. Adesso guardate, guardate. No, non funzionato, dai. Oh, funziona! Avete visto? Adesso mi ricarica tutti i cosi di Shelly sulla seconda Star Power, le scelati. Troppo bello. Ma ho troppissimi bug. Ok, adesso facciamo la ottava. Oh, sto già a 9 minuti. Ok, adesso facciamo... Cosa facciamo? L'ultima sarà bellissima. Guardate, il video comincia alla fine. Sarà davvero wow l'ultima. Allora mi metto... come si chiama? Boh. Sua prima Star Power. Mettete... Così, mi metto il primo. Fai così? No, dai. Si è fatto. Ecco, boh. Prima Star Power, dopo metti subito il primo. Ecco fatto, adesso guardate. Avete visto? Adesso posso guardare tutte le parti. Adesso la Star Power di Bo. Lo vedete tutto. Lo vedete tutto. Troppo bello. Ah, shamalamamungu. Come mia nuova parola, shamalamamungu. Ok. Questa penso che la seconda è l'ultima. Non lo so, dimmelo. Voi lo dovete dire nei commenti. Perché penso che la seconda è l'ultima. Dopo li guardo il video. Allora mi metto. Cosa mi metto? Mi metto... Questa non l'ho ancora provata, ma forse metto la prima Star Power di Frank e con Shelly. Ok, forse quando ammazza qualcuno avrà più vita. Farà di più danni. Boh. Sì, è funzionato perché avevo le scelate. Ha funzionato. Questo neanche lo sapevo che esisteva. E devo ammazzare qualcuno. Mi faccio un trick shot. Non lo aspetto più. Dai! Ecco no. No! Dai! Ma questi sono per averlo i bugs più belli. Ma alla fine lasciate un like per vederlo e anche iscrivetevi. È troppo bello. Oh Shelly, calmati. Guardate! Ho sta fuori di Frank e fa troppi danni. Troppo bello. Ma è troppo bello. Adesso vediamo l'ultima che il mio telefono si spaccherà in due. Mettiamo questo lì, cose di bot e mettete 8 bits dopo Ems. Guardate. Ok, l'ho fatto penso. Questo è troppo bello. Quanti minuti stiamo a registrare? 13 minuti non mi frega niente. Ok, dobbiamo avere la ulti. Devi avere la ulti. Forse anche voi lo fate come. Dai. Le power up non servono. Quelle cose non servono a niente. Ok, guardate. Boom. Adesso guardate quanto danno faccio. Dovete. Non ci credo. No, prima dovete lasciare un like, non puoi morire. Prima guardate. Boom. 6.000. Adesso guardate il robot, cosa succede? Guardate.
Quando li... No, io aspetto qua quando facete un like. Aspetta. Non lo farò? Aspetta, ma prima non devo morire. Mori, pam. Quanti danni ho fatto? Ok, è il tempo. È il momento. Mali. Avete già visto quanti danni faccio, eh? Lo guardate adesso. 3, 2. No, aspetta, no, vi dovete scrivere. Non lo farò quando voi non vi scrivete. Quando non vi scrivete. Guardate, 3, 2, 1. È buggato tutto, l'avete visto, è buggato. Non si credo. L'avete visto, adesso li vado su Brawl Stars e guardate cosa succede, non si crede. Lasciate un like e non spaccate con il like. Arriviamo forse fino a 10 likes e iscrivetevi e allora alla prossima. Ciao. Sono troppo forte, sì, grazie, sono troppo forte. Ciao.